E così, Totò, anche tu hai voluto raggiungere il nostro amato Gigi Riva, lì in quel grande campo da calcio immenso che è il paradiso. Perché sai, secondo me esistono tantissimi paradisi. Ognuno di noi ne immagina uno per ognuno. Ce n'è uno per i cantautori, uno per i grandi artisti della musica, uno per i grandi artisti dell'arte, uno per i grandi artisti cinematografici di qualsiasi tipo. E sicuramente tu sei lì, nel grande paradiso del calcio, dei grandi titani del calcio. La tua non è stata una semplice partita di pallone, no, era una battaglia ben più diversa, molto diversa. È complicato spiegarlo a parole, ma io voglio immaginarti così, esultante, felice, correndo in quel prato che tu amavi tanto dopo aver segnato uno dei tuoi gol, con quella maglia azzurra che ti ha tanto contraddistinto come tutte le maglie che hai voluto mettere nella tua carriera. Che tu ci creda o no, Totò, tu continuerai a vivere in quelle immagini che sono scolpite nel cuore di ognuno, in quei nastri che i nostri nonni o padri conservano gelosamente nelle librerie sotto quel videoregistratore che magari non funziona più, ma rimane lì, come rimani nel cuore di tutti coloro che ti hanno tifato, apprezzato, sopportato e a volte anche criticato. Totò, grazie per quello che hai fatto per l'Italia e per il calcio, ma soprattutto per il tuo grande amore per la vita e per quel pallone che abbraccerai per sempre.